La quiete dopo la tempesta Passata è la tempesta, Odo a Ugelli far festa E la gallina, tornata in sulla via, Che ripete il suo verso. Ecco il sereno rompe l'ada ponente alla montagna, Sgombrasi la campagna, E chiaro nella valle il fiume appare. Ogni cor si rallegra, In ogni lato risorge il romolio, Torna il lavoro usato. L'artigiano a mirar l'umido cielo, Con l'opera in man cantando Fassin sull'uscio, A prova vien fuor la femminetta Accorde l'acqua della novella piova, E l'erbaiuol rinnova di sentiero in sentiero Il grido giornaliero. Ecco il sol che ritorna, Ecco sorride per li poggi e rille, Apri i balconi, apri terrazzi e logge la famiglia, E dalla via corrente o di lontano, Tintin mio di sonagli, Il carro stride del passeggero Che il suo cammin ripiglia. Si rallegra ogni core, Si dolce, si gradita, Quando è come or la vita, Quando con tanto amore L'uomo ai suoi studi intende, O torna all'opere, O cosa nuova imprende, Quando dei mali suoi men si ricorda. Piacere figlio d'affanno, Gioia vana, Che è frutto del passato timore, Onde si scosse, E paventò la morte, Chi la vita abborria, Onde in lungo tormento, Fredde, tacite, smorte, Suar le genti e palpitar, Vedendo mossi alle nostre offese, Folgorimbi e vento. O natura cortese, Son questi i doni tuoi, Questi i diletti sono Che tu porgi ai mortali, Uscir di pena È diletto fra noi, Pene tu spargi a larga mano, Il duolo spontaneo sorge, E di piacer, Quel tanto, Che per mostro e miracolo Talvolta nasce d'affanno, È gran guadagno, Umana prole cara agli eterni, Assai felice, Se respirarti lice D'alcun dolor, Beata, Se te d'ogni dolor Morte risana.